Fri, ricco, frinico, frinico Ragazzi io veramente voglio raccontarvi un aneddoto Grazie all'UNZ per l'abbonamento 3 come numero di film non è vero, vabbè Allora, quando ero ragazzino, diciamo sui 14-15 anni E anche qualcosina prima, vabbè tutti avevano il motorino Come ho già raccontato io mi spostavo sempre in bicicletta, sempre E io stavo a Colle Salvetti, Colle Salvetti è un paesino che non tutti conoscono Perché, vabbè, qua, comunque è un paesino della provincia di Livorno Che è diviso tra Colle Alto e Colle Basso E, come ho sempre detto, vengono uniti dal De Salitonio Una è così, una salita è così, una è così ma ci sono degli spunzoni enormi E questa salita si chiama Viottolaccio È vietato anche passarci a piedi Da quanta spazzatura, cocci e stallattiti ci sono Quindi adesso è chiusa proprio anche la camminata Poi c'è il Poggio, che è la salita, ecco la salita di cui parlavo Che è così, ha questa pendenza via E poi, infine, c'è il Vallino Che è così, però è così 6 km di salita Benissimo Quindi capite bene che con la macchina, ok Ah, poi c'è un'altra La grotta Che è così Però ci puoi passare solo a piedi Ci siamo La grotta era la mia preferita e che è così Grazie al Nimbit per l'euro C'era un trucco, escogitato dal Beci Grazie a Dario mi stai mancando Un trucco incredibile da piccolo Ok, perfetto Che era camminare all'indietro Beci per affaticarsi meno Scalando la grotta Camminava all'indietro Come i gamberi Per poter faticare meno Vabbè, benissimo Detto questo Io mi spostavo sempre in bicicletta Per con i salvetti Infatti l'unica cosa che avevo Di grosso e definito Erano i polpacci Perché io per una vita Grazie al Joker 44 per i 2 euro Sono sempre andato in bicicletta Perché i bai Non mi volevano comprare il motorino Un po' perché ero un coglione Un po' perché non c'era soldi in casa Un po' perché Non portavo risultati Da scuola Forti E quindi Il motorino sarebbe stata Un'ulteriore via d'uscita Per me Per andare a cazzeggiare Era vero Quindi Ok E poi perché ci sarei andata A fare un botto di cazzate Cosa che poi è successa Ma andiamo avanti Per tanti anni Tutti hanno parlato Solo Di motorini E io per due ragioni Ciao Bertocchi Dal viottolaccio Arrivi dietro a casa mia E ci passano solo i tarponi Ora lo so benissimo Bertocchi Ci sono passato tante volte Da piccolo Io rosicavo per due ragioni Uno perché parlavano solo di motorini Solo di motorini Tutto il giorno Né di fica E io già ero interessato Devo dire la verità Né di altri hobby Passioni Io non pretendevo che parlassero di carte Di artori animati O di fumetti Ci mancherebbe Ma parlavano Solo Di motorini E Di tutto ciò che ne consegue Quindi Armitte Togliere fermi Cilindri Tappini Nerga Grazie a Escaflonstorm Per i 15 euro Grazie mille tesoro I tappini nerga Andavano a Livorno A rubare i tappini nerga Per metterli Al posto I loro tappini di merda Sui loro merda Di motorini Caschi Erpadello Il semi integrale Integrale La moto da enduro La moto da cross Cinquantino Tutto così Tutto così E io non ce la facevo Non ce la facevo Sempre a parlare di quello Si trovavano in piazzetta A guardare i motorini Io dicevo Infatti mi odiavano a morte La ZX La RR Grazie a quello di prima Per l'euro No E Dicevo sempre Che facevano così Li imitavo Arrivavano con i motorini Scendevano E poi Bello Bello questo Guarda bello Bello Si qui ce l'hai Ah ce l'hai messo Ah ok Così Per mesi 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 A parlare di queste stronzate Anche quando cambiamenti oggettivi Non ce n'erano Perché non c'avevi soldi Per cambiare la marmitta Era una gara A chi faceva di più Va benissimo E io sempre in bicicletta Tutti ovviamente A prendermi per il culo Arrivai addirittura A truccare la bicicletta Per potermi Far Rispettare dal gruppo Perché se no eri fuori Perché io non sapevo nulla E non parlavo di nulla E quindi Arrivai a colorare Non sto scherzando A colorare i cerchioni Delle ruote Della bicicletta A mettere le corna La bicicletta Per poterla tenere più salda A tutto Tutto Una merda Alla fine I miei Decisero di comprarmi Un motorino Quando tutti Grazie al Francia Per l'euro Ovviamente Cultura colligiana OP Il Francia è Il nipote Dello storico Francia Macellaio Di Cole Salvetti Bertocchi è Fratellino Fratellino una sega C'ha 60 watt Tra anni ormai Di Sara Grazie a Jack Fury 01 E tutti passarono Al 125 No? E io Grazie a Bojack Balt Grazie per l'euro Esatto E a me Regalarono Un Kinko Un Kinko Non so se Alla tutti C'era uno scarabeino Era di moda Air Typhon E questa roba qui E io Ricevetti Il Kinko Kinko Per chi non lo sapesse È un motorino Di merda Se non erro Coreano Credo Grazie a quello Di prima Per l'euro Che costava 1000 euro Cosa vuoi Lo pagato 1200 Lo scarabeo Cioè Vabbè A Taiwan Di Taiwan Il Kinko Quando tutti avevano 125 Io avevo Non solo Un cinquantino Ma anche Un Kinko Benissimo Tra l'altro C'era una cosa Interessante Io ovviamente Sfruttavo Questo Kinko Per le gag Dato che era Una gag Che proprio Lui Come motorino Cercavo Di sfruttarlo Per far ridere Le altre persone Quindi ho detto Dato che mi pia Per il culo Usiamo La mia La mia Idiozia Per far ridere Fino in fondo Le persone E infatti Non so se lo sapete Qualcuno ha visto In chat Che ce l'aveva C'aveva Il seggiorino Dei passeggeri Che si tirava Su così E rimaneva fisso Quindi te Probabilmente C'avevi una sorta Di mini sedile E io Ci andavo A giro così Poi mi ero inventato Che c'era Che c'ava Il rampino Quindi io mi mettevo Dietro le macchine Dei colligiani Schiacciavo Il Come cazzo Si chiama Schiacciavo Vabbè Un finto pulsante Davanti a me E facevo finta Che dal davanti Spuntasse Il rampino E io mi appendevo Alle macchine davanti Iniziavo a far così E mimavo Il kinko Che si appendeva Alle macchine E tutti a ridere Perché io passavo Dalla piazza La piazza Si affacciava Sulla strada principale Di colle alte Quindi tutti mi vedevano Appiccicato Con questo rampino Alle macchine Per finta ovviamente Grazie a Fagiano Blu Per Leo Si C'erano delle volte Addirittura Che uscivo Per non uscire Sapevo che i miei amici Erano Sapevo che i miei amici Erano in piazza A prendere il gelato A chiacchierare Sapevano che erano Sapevo che erano Affacciati Sulla strada E io Prendevo il kinko E uscivo Per appendermi Alle macchine Suonavo Mimavo Come al solito La macchina Che mi trascenava A folle velocità Con questo rampino Invisibile E poi sparivo Giù dalla discesa Del vallino E tutti quindi Mi vedevano passare Ma quello è Dario Si fermerà E invece no Semplicemente Facevo così Per sprofondare Nella discesa Prendere un'altra salita Così da non farmi più Vedere da loro E tornare a casa Solo per fare questa gag Grazie a Damaffi Per l'euro No Non credo proprio Damaffi Poi Vi racconto Come è sparito Quel povero motorico Ci ho fatto di tutto Ragazzi Ci sono andato Ovunque A Pisa A Livorno A Pomaia Da buddhisti Io e Martinello Ci siamo andati Ovunque L'ho sfruttato Per fare L'avevo proprio Portato ai limiti Grazie a Freud Isterico Per l'euro No Non ancora A un certo punto Mio padre Mi nulla Il Kinko E lo dette A questo venditore Per farsi scalare Quei 500 euro Sulla moto E io un giorno Andai Ormai ero grande C'avevo già la macchina Grazie a Ullo Di Scheng